Uno! Facciamoci un selfie, dai. Dove? Qui. Ma io non vengo bene, eh? Vabbè, dai. Uno per ricordo, almeno. Va bene. Levati gli occhiali, però. Dici? Sì. Ecco. Guarda che carina. Peccato che non la possiamo postare, se no sai quanti like. Te li metto io, dai. Dai, soffro il soledico. Sì.